Pronti a sporcarvi le mani di sangue? Pronti a sporcarvi le mani di sangue! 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 Devo ricaricare! Devo ricaricare! Ammazzateli! Laggiù! Devo ricaricare! Sto ricaricando! Venite qui! Ho visto di peggio! Esploratori pronti ad andare! Sto ricaricando! Eccone uno! Non ci scapperanno! Occhi aperti! C'è un altro! Uno! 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 Uno è là! Merda! Sono perito! Esploratori operativi è di venetta! Eccone uno! I ribelli hanno mandato leghi esploratori! Ricarico! Tutto fatto! Tutto fatto! Una granata per voi! Teniamolo faccio! Muovete il culo! Occhi aperti! Ricarico! Ricarico! Laggiù! Sto ricaricando! Uccidete! Uccidete! Non ce n'è un altro! Guardatemi le spalle! Devo raccobarli! Ricarico! Sto ricaricando! No! Di guerra, vabbè! Non fatevi ora! Pronti e serta in condizione! Noti che l'assunione! Non state garantendo! Non state garantendo! Potete muoce il topo! I nostri esploratori sono in volo! Non c'è tempo da perdere! Basta piangere, insomma! E la sono cercata! Devo ricaricare! Basta piangere! Basta piangere! Non puoi mollare! Esploratori pronti ad andare! Ce n'è un altro! Esploratori operativi è di veneta! No! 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 Massacriamoli! Non puoi mollare! Non puoi mollare! Non puoi mollare! Devo ricaricare! No! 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 Grazie a tutti.